di gennaio, di notte, quando lungo le sue vene lo spazio trepida per un vento inesauribile, ravviva negli alberi speranze ancora vane e li sveglia a una vita ancora incerta, troppo remota, oltre le cime ed oltre le radici. Nei giorni incerti, ai crocevia del tempo, nelle ore dopo la passione, quando anche il dolore affine e l'anima si tiene appena che non frani nel suo vuoto e si chiede stupita più che ansiosa se è quella l'agonia che è in ogni inizio o il termine di tutto. E accade che qualcuno, per certezza, per afferrarsi a un segno, mormori il suo tra il nome dei suoi cari. Ed è strano come murare lapidi su case per memoria d'un passaggio, d'una sosta nel transitare eterno. Viso di molto amata un tempo, che tra pagina e pagina del libro, sfogliato senza termine degli anni, hai la pace che dà l'essere fiochi e spenti. Sotto la crudele patina qualcuno soffia nelle tue fattezze, tecita, ti richiama al mio tormento, quale fosti d'età in età puerile, puerile sotto nuvole di marzo, giovinetta sgusciata da anni informi tra infanzia e pubertà, donna nel vento. Frattanto siamo divenuti grigi. Esco, guardo addossato ai muri alti la mia patria ventosa e montuosa, prendo fiato, poi seguo la Via Crucis.